il wheezing prescolare, che è conosciuto appunto come broncospasmo ricorrente prescolare, è una patologia molto frequente che colpisce appunto il termine prescolare, indica bambini dagli 0 ai 6 anni di età, e si caratterizza clinicamente per il caratteristico fischio che il bambino emette a fine ispirazione. Le cause del wheezing prescolare quali sono? La causa più frequente in assoluto sono le ricorrenti infezioni respiratorie che generano, in seguito a una spiccata infiammazione della muscolatura bronchiale, una contrazione del muscolo, quindi una riduzione del carico bronchiale, che è responsabile della difficoltà respiratoria e del caratteristico suono appunto fischiante del simbolo che noi sentiamo quando poi andiamo ad auscultare il bambino. Esistono dei fattori di rischio per questa patologia. Il più importante forse è il basso peso alla nascita o la prematurità, che può comportare una incompleta maturazione delle vie respiratorie, quindi vie respiratorie anche di calibro inferiore rispetto a quella che è la norma. Una bronchiolite sviluppata nei primi mesi di vita, mentre per quanto riguarda i fattori ambientali, il fattore ambientale più importante è l'esposizione al fumo di sigaretta, sia esso di seconda o di terza mano. Come detto in precedenza, le cause più frequenti sono le infezioni delle vie respiratorie, che poi scatenano il wheezing o il broncospasmo. Quindi all'inizio tutto parte con quello che può essere un banale e comune raffreddore, quindi secrezioni nasali e tosse. Poi l'infezione appunto va avanti e determina di conseguenza la comparsa del wheezing. Quindi a cosa dobbiamo porre attenzione? A quelli che sono i segni di un'iniziale difficoltà respiratoria. Quindi il bimbo apparirà meno vivace, più apatico rispetto al normale, avrà una frequenza respiratoria più alta, quindi il bambino respirerà più velocemente, e potranno comparire altri segni clinici di insufficienza respiratoria, cui più riconoscibili, più caratteristici sono i rientramenti intercostali dal giugolo, ovvero che quando il bambino respira è come se la pelle rientrasse al di sotto della pancia, o all'altezza del giugolo. Quando il bambino respira la pelle rientra verso l'interno. Di fronte a un episodio di broncospasmo acuto, come dobbiamo comportarci? La cosa più importante e fondamentale è far visitare appunto il bambino, quindi far valutare dal pediatra, sia il curante o il pediatra del pronto soccorso, che andrà ad ascoltare, a valutare appunto il bambino e a classificare, appunto stadiare quella che è la gravità dell'episodio e la gravità della difficoltà respiratoria, su cui poi il pediatra andrà appunto a basare la terapia dell'attacco acuto. Vai. La terapia dell'attacco acuto del broncospasmo si basa essenzialmente sulla somministrazione in primis dei broncodilatatori. La molecola principe è il salbutamolo, che viene somministrata con uno spray e che viene collegato a degli opportuni distanziatori che possiamo trovare tranquillamente in farmacia e che hanno delle misure diverse in base all'età del bambino. Il salbutamolo viene dato a dosi crescenti in base al peso, da un minimo di 2 spruzzi a un massimo di 8-10 spruzzi nei bambini che hanno un peso maggiore o uguale ai 40 kg, e può essere fatto sia un ciclo di attacco con i puff che vengono ripetuti ogni 20 minuti per 3 volte nella prima ora, a cui segue una rivalutazione, e poi in base alla gravità e alla risposta del primo ciclo d'attacco viene impostata poi la terapia oraria. Laddove l'attacco acuto è importante, talvolta è necessaria l'associazione con dei cortisonici che vengono assunti per bocca. Quando gli episodi di broncospasmo diventano effettivamente ricorrenti, quindi quando la loro ricorrenza supera il maggiore o uguale a un episodio al mese, o ci sono, ma sono meno frequenti, ma sono gravi e necessitano spesso anche la necessità di un'ospedalizzazione, esiste quella che è una terapia preventiva che mira a spengere il processo infiammatorio a livello delle vie respiratorie, e quindi a ridurre in maniera importante, se non a far scomparire poi nel tempo, la frequenza di presentazione di questi episodi di broncospasmo. La terapia consiste sempre in spray che vengono assunti tramite distanziatore, ma non più di salbutamolo ma di cortisonici topici. Quindi
che vengono assorbiti solo a livello del sistema respiratorio, senza avere di conseguenza tutte quelle che sono le condizioni, effetti collaterali che possono dare i cortisonici orali se vengono presi appunto a lunghi periodi. Quindi rappresenta non solo una terapia efficace, ma anche sicura e senza controindicazioni, che può essere eseguita per molto tempo. Infatti generalmente vengono eseguiti dei cicli di terapia della durata minima di 3 mesi e di volta in volta, in base a come reagisce il bambino, viene valutato se interrompe la terapia o per proseguirla anche per un anno intero.